La scena con Massimo La scena con Massimo Eravate voi? No, non eravamo noi Ma come fai a credere a tuo fratello e non a tuo figlio? Io lo conosco mio figlio Tu lo conosci? No, non eravamo noi No, non eravamo noi No, non eravamo noi No, non eravamo noi